UniPD for Afghanistan è il nome del progetto che ha portato l'Università di Padova a sostenere 50 borse di studio destinate a studentesse e studenti afghani. 17 gli iscritti all'anno accademico 2021-22, 7 sono nel paese asiatico, 7 in paesi vicini, di 3 non si hanno notizie. Grande la preoccupazione dell'Ateneo. Sì, sentiamo la responsabilità e la voglia di solidarietà nei confronti di ragazzi e ragazze come i nostri che guardano al futuro, che vogliono costruirsi una vita nella conoscenza e che all'improvviso si trovano in una difficoltà drammatica. E noi come istituzione che eroga cultura ci sentiamo, come dire, in dovere e anche in debito verso questo paese. Un paese che noi abbiamo portato, in questi 20 anni, abbiamo portato un'intera generazione di donne a credere comunque di poter vivere una loro vita, di poter studiare, di poter essere delle professioniste e poi improvvisamente tutto si chiude. Altri 50 potrebbero arrivare a breve. La volontà dell'Università di Padova è chiara e viene ribadita proprio nel presentare gli eventi per gli 800 anni dalla sua fondazione, che avranno un simbolico inizio il 30 settembre e il 1 ottobre con l'avvio del rettorato di Daniela Mapelli, preceduto da un incontro con i rettori delle università più antiche d'Europa, da Oxford a Cambridge a Parigi Sorbona. Un'università che ha dei grandi valori, la dedizione nella scienza, la volontà della cultura e formazione dei giovani come straordinaria missione, l'apertura internazionale, quindi il collegamento con tutto il mondo. Questa è la storia del nostro Ateneo. Quest'anno poi è ancora più importante perché il 1 ottobre, anzi dal 4 ottobre, partiranno le elezioni. E quest'anno assumono un significato veramente diverso perché noi ci auguriamo che dopo un anno e mezzo di pandemia ricominceremo a popolare le aule universitarie e la città di Padova con i nostri studenti e le nostre studentesse. Preapertura delle celebrazioni il 24 settembre, quando l'università incontrerà la città durante la notte della ricerca.